Sembrava ma non era un tipo a posto, mi seguiva nella notte con occhi felini, aveva un sorriso pitturato in faccia, labbra di fragole ma in me non era che un ragazzo. Poi è arrivato lui, aveva sempre un giornale in mano, me lo lasciava scusandossi un po', sotto la pioggia mi offriva un ombrello, sì forse è quello. Si potrebbe provare, dice l'amica, al telefono sorride, nel cuore la sento, in effetti non è male. Sotto la pioggia mi offri il giornale Sotto la pioggia mi offriva, dice l'amica, al telefono sorride, nel cuore la sento, in effetti non è male.